Va ora in onda Bianco, Rosso e... in collaborazione con l'Associazione Italiana Sommelier e la Federazione Italiana Sommelier Albergatori e Ristoratori. Eccoci, benvenuti alle ascoltatrici e agli ascoltatori di RC Radio Conegliano da parte di Karen. E benvenuti a tutti i telespettatori e a tutte le telespettatrici di Veneto Club da parte di Claudia. Siamo qui di nuovo riunite A Bianco, Rosso e quest'oggi... E oggi, come vedete, non abbiamo davanti dei bicchieri di vino perché abbiamo in serbo per voi una puntata speciale. Anche perché vi abbiamo parlato di abbinamenti, insomma abbiamo cercato di darvi qualche regola, però a volte le regole non sono sufficienti perché ci sono sempre delle eccezioni. Eh sì, anche oggi siamo qui riuniti per parlarvi appunto di queste eccezioni. Voi vi direte, mamma mia, è già la terza puntata che parliamo di abbinamento cibo e vino. Karen, insomma, si mangia, si beve, più di sì, questo perché che cosa il volete? vino va benissimo bevuto da solo, però in compagnia è meglio, ma prima o poi qualcosa sotto i denti bisognerà mettere. Certo, e quando succede il contrario, che mettiamo qualcosa sotto i denti di particolarmente difficile, diventa difficile l'abbinamento e quindi in qualche occasione dobbiamo anche saper dire di no. Perché insomma abbiamo piccola occasione. Abbiamo capito un po' come funziona il gioco concordanza-contrasto, e oggi invece affrontiamo sempre un po' poliziotto buono, poliziotto cattivo, gli abbinamenti difficili. Effettivamente ci sono Io vi dirò con quali piatti a me è preferibile bere acqua e Claudia invece vi dirà le ricette con cui questi ingredienti possono essere trasformati per poter abbinare comunque un vino, quindi salviamo il vino, save the wine. E da che cosa ci fai iniziare oggi, intanto Karen? parliamo insomma di quegli ingredienti che sono comunque molto difficili. Vi abbiamo parlato insomma di concordanza e di contrasto, però ci sono degli ingredienti come per esempio l'aceto, quindi tutte quelle pietanze che hanno una preponderanza acida che sono molto difficili da abbinare, piuttosto c'è il gelato, piuttosto ci sono i nostri amici carciofi e poi infine concludiamo con il cacao. Dulcis in fondo, ma non proprio dulcis, no, diciamo. Non è proprio dulcis. Ecco. Io già entrerei un attimo in merito di questi ingredienti, questi alimenti che da soli, pensate a cosa possono creare nella vostra bocca. Non so, avete mai mangiato una pasta ricca di peperoncino troppo, in cui il peperoncino proprio fa scomparire tutto il resto degli alimenti presenti? Avete presente proprio la sensazione che vi provoca in bocca? Io sì. Non si sente più niente, non si sente proprio più niente. Lo stesso vale per l'aceto, a parte che vi sfido a bere un bicchiere d'aceto alla mattina, dicono che fa bene. Insomma. Ah sì, uno stura lavandini più o meno. Ecco, anche quello è una sensazione, cioè la bocca vi rimane ferrosa, proprio l'acido invade talmente tanto il tutto che insomma aiuto provare le sensazioni corrette poi all'interno delle papille gustative diventa veramente una sfida. Di aceto, ci sono diversi piatti con cui solitamente si comincia il pranzo, la cena, che possono essere la giardiniera classica di sottaceti, appunto, oppure un'insalata di arance e di finocchi, quindi tutti i piatti con cui la tendenza acida insomma è sicuramente la regina, quindi non è semplice abbinare il vino in questo caso. Bisognerebbe, cioè neanche il vino più morbido può andare a smorzare questa tendenza acida. Se poi ci aggiungiamo anche delle sensazioni amaricanti ed astringenti, come potrebbe essere quella dei carciofi per esempio. Allora io concordo in parte, nel senso che sicuramente la presenza di limone, aceto, giardiniere può essere qualcosa che veramente disturba quello che è l'abbinamento con un vino, e quindi dare una sensazione sgradevole. Molto spesso si dice ci si abbina dell'acqua. Il finocchio in particolare, come l'arancia, insomma hanno tutti degli aromi, delle sensazioni particolari, e io qui vi dico, e perché non aggiungerci ad esempio
pezzo di pane e quindi non mangiarlo in purezza piuttosto che un pezzo di formaggio, e quindi andare a modificare quella sensazione come un salume e arricchire, smorzare quella che è la caratteristica principale di questo piatto, aiutandola con una certa morbidezza, e a mio avviso in questo caso potremmo azzardare ad abbinare un vino bianco di sicuro, delicato, leggero, perché non può avere corpo, perché comunque stiamo parlando di preparazioni e di alimenti che non hanno di per sé questa aromaticità profonda, non c'è struttura, esatto, quindi un qualcosa di molto delicato, decisamente morbido. Mi viene in mente dalle nostre parti potrebbe essere un verdiso, piuttosto che di recente ho assaggiato una bianchetta ferma che devo dire potrebbe fare al caso suo. Allora io rilancio un altro vino bianco un po' più morbido, che già dal nome ci regala queste sensazioni, un bel soave. Sai cosa ti dico? Prendo spunto dalle tue proprio dai tuoi suggerimenti per parlarvi per esempio delle sarde in saor, quindi sicuramente ecco, c'è il saor, quindi il famoso agrodolce, però c'è appunto anche la parte di dolcezza, quindi ci aggiungiamo anche quella. Più complicato diventa quando invece la parte preponderante è la stringenza, la sensazione amaricante. Aiuto. E quando prendiamo per esempio i carciofi, voi vi chiedete perché sti carciofi devono proprio dare così fastidio ai sommelier? Molto semplicemente, anche nella più totale ignoranza, quando mangiamo un carciofo, soprattutto se lo mangiamo crudo, sentiamo che c'è una sensazione non solo amaricante, ma proprio la formazione di una patina, una superficie strana proprio sul centro della lingua. Praticamente le nostre papille vengono momentaneamente anestetizzate, non da una sensazione pungente come quella del peperoncino, ma c'è una sorta di interazione molto forte con le papille gustative che in qualche modo si spengono momentaneamente, quindi capite che tutto quello che poi noi andiamo ad assaggiare lo sentiamo, certo, ma non lo sentiamo con la stessa recettività che avevamo prima di mangiare il carciofo, soprattutto quando è crudo. Eppure, beh, sappiamo tutti, sempre l'escamotage. Sappiamo tutti che il carciofo poi quando viene pulito, mondato, viene immerso di solito in acqua e limone, perché altrimenti si ossida, quindi decisamente la preparazione non aiuta il nostro tagliare e cucinare subito. Sì, appunto, come diceva Karen, quando il carciofo è crudo è veramente dura abbinarlo. Mi vengono in mente diverse insalatine di carciofo julienne in questo periodo, poi abbiamo le castraure, nostro vanto, i figlioletti del carciofo, piuttosto che il carciofo di Sant'Erasmo. Quindi la nostra terra è una terra che richiama molto spesso questo alimento, e quando parliamo di julienne, carciofo crudo, di solito si mette abbondante olio, si mette magari anche un po' di parmigiano o grana sopra, un formaggino, quindi anche lì sempre smorzare con qualcos'altro, però il carciofo cotto ha tutto un altro aspetto, ha tutto un altro fascino, anche il colore. Pensate a un carciofo crudo come stride sui denti, proprio i denti si aggrappano tra di loro, mentre un carciofo cotto ha sicuramente una lunga persistenza, però di solito viene abbinato ad esempio a un riso, e quindi abbiamo una pasta, nel riso abbiamo questa tendenza dolce arricchita magari da un goccio di burro piuttosto che appunto ancora del formaggio all'interno. E io quest'inverno ho avuto il piacere di assaggiare un fantastico risotto appunto fatto con carciofi e un altro formaggio, e ad abbinarlo a un vino bianco come un vermentino. Ragazzi, ha fatto il suo dovere il vino, voglio dire, assolutamente, piuttosto che il carciofo è anche un ingrediente toscano, quindi magari rifacciamoci, come dicevamo una delle scorse puntate, a quello che è l'alimento della regione insieme a qualcosa del territorio, a un vino del territorio, quindi carciofo e perché no una vernaccia di San Gimignano. Abbiamo capito che non ti dai assolutamente per vinta, Claudia, bisogna trovare la ricetta. Perfetto, allora
io lancio l'ultima sfida perché so che tu sei una super golosa e appassionata anche di dolci e quindi passiamo all'ultimo ingrediente un pochino fastidioso, che in realtà fastidioso propriamente non è, bisogna conoscerlo, ha tantissime sfumature e quindi diventa difficile abbinarlo, però in realtà è presente in talmente tante tipologie di ricette che un vino lo troviamo. Claudia, non ti preoccupare, lo troviamo. No, non mi preoccupo, non mi preoccupo. Quindi parliamo di cacao, di cioccolato, in particolare insomma di cacao, che è la base fondante del cioccolato, e proprio nella metodica con cui vengono fermentate, vengono essiccate, vengono tostate le fave di cacao avremo poi un ingrediente base che darà tantissime sfumature. I cioccolati non sono mica tutti uguali, sicuramente i master pasticceri, master cioccolatieri ve lo spiegheranno, ve lo illustreranno, quindi il cioccolato però ha delle caratteristiche base fondamentali che accomunano un po' tutte le tipologie, che sono quella leggera tendenza amaricante, non è propriamente amaro, ha una tendenza amarognola che dipende appunto dal processo con cui vengono trattate le fave, però poi c'è un'aromaticità incredibile, ci sono tantissimi sentori, in più può essere arricchito ulteriormente poi da aroma di vaniglia, cannella, tutte spezie, insomma, frutta secca. È classico, le tostature della nocciola, insomma del caffè che ci possono ricordare il cacao, le sentiamo. Qual è quindi il problema? Quando noi mangiamo cioccolato o un alimento che contiene cioccolato o cacao ancora di più, è dura, lo sentiamo a lungo. Quindi come si chiama questa cosa? Allora, si chiama persistenza. La persistenza l'abbiamo già vista, io quindi vi riassumerei un po' le sensazioni che ci troviamo in bocca quando di solito mangiamo un pezzo di cioccolato, perché il cacao magari è un po' più difficile prendere un cucchiaino e mangiarselo in polvere, rischiamo il soffocamento. Io sono più estrema, Claudia, via, dai, si prova. Rischiamo il soffocamento un pochino, però ecco, diciamo che quando tendenzialmente si parla di cioccolato, sia a livello culinario che anche tra di noi, di solito ci si riferisce a quello fondente e quindi con una percentuale molto molto elevata di cacao all'interno, fino ad arrivare addirittura a un 99% se non sbaglio. Controllate l'etichetta, mi raccomando. Sì, in cucina tendenzialmente siamo intorno al 75%, perché altrimenti la sensazione, questa maricante, diventa un po' troppo preponderante. E quello che succede nella nostra bocca è questa forte persistenza che dura, ma veramente dura, ma anche bevendoci sopra dell'acqua resta, torna questo retrogusto di tostatura, piuttosto che abbiamo una sensazione data anche dal burro di cacao contenuto, perché la tavoletta di cioccolato è fatta con dentro del burro, quindi questa sorta di cremosità, insomma abbiamo veramente diverse sensazioni, amaro, persistente, cremoso, e non è per niente facile trovare qualcosa che lo possa contrastare. No, bisogna trovare un vino con un forte carattere, quindi per poter contrastare questa tendenza amaricante abbiamo bisogno di un vino di grande morbidezza, quindi potete pensare a un buon vino dolce, però fondamentalmente questo non bastano gli zuccheri, serve anche una struttura che possa sostenere e permeare la bocca di tutta l'aromaticità del vino, quindi risaliamo oltre la dolcezza anche la famosa glicerosità, quindi la sensazione morbida proprio che abbiamo al palato, e poi Claudia anche l'alcolicità che serve appunto per accompagnare, sgrassare, eliminare anche la parte di burro di cacao. Ma mi stai facendo venire sete però a questo punto. Mannaggia, intanto noi abbiamo portato i cioccolatini oggi che cominciamo a mangiare per una volta, oltre che a bere. E quindi pensiamo anche a tutte le preparazioni che possiamo avere, non solo alla tavoletta di cioccolato. Partiamo da quelle più semplici. Sì, esatto, possiamo averle sia dolci che salate, perché ultimamente il cacao viene utilizzato anche col salato provate anche quello. Quindi partiamo da una base, un dolce lievitato magari, o che anche ha una crema, un poca crema al cioccolato, cioè quindi un dolce che ha una minima presenza di cacao, che si sente, però non è particolarmente preponderante. Esatto. E allora cosa ci mettiamo? Magari una bollicina, perché le creme aiutano, sono grasse, la bollicina aiuta a sgrassare un pochino e quindi a far un po' girare meglio tutti questi sentori, questi aromi. Una bollicina dolce, dolce. Sì, assolutamente. Allora io aggiungerei anche un colore a questa bollicina, perché effettivamente potrebbe essere rossa o rosata. Perché no?
Allora ci potremmo mettere un brachetto? Sì, assolutamente. Oppure un Crocio Manzoni, raboso per Moscato d'Amburgo 13025. Quello è una gran persistenza. Certo, ma se invece prendessimo un raboso passito, un refrontolo passito, ma allora andrei su una preparazione assolutamente più tosta, quindi un dolce come una Sacher, una Foresta Nera, in cui il cioccolato è proprio il padrone del piatto. Certo. E quindi serve qualcosa che sicuramente vada a contrastare anche questi sentori con un po' di glicerina, che sono comunque delle preparazioni molto più complesse, vengono inseriti anche altri alimenti come la frutta un po' più acida, quindi serve qualcosa di molto più aromatico che vada ad accompagnare il tutto. Bene. Altrimenti se dobbiamo mangiarci un pezzo di cioccolato, voi potete comunque fare un tentativo con il nostro raboso passito, il nostro refrontolo passito, soprattutto se c'è meno cacao, ma se c'è più cacao e si sale un pochettino con la percentuale, bisogna salire con l'alcol. Sì, e lì ci spostiamo verso terre sconosciute, o anche italiane. Andiamo al sud, quindi vini liquorosi. I vini liquorosi o fortificati. Però io direi non mettiamo troppo alcol sul fuoco. No, non oggi. Forse la prossima puntata. Volta. Allora noi intanto assaggiamo il cioccolato per voi. Eccolo qua, un bel tartufo, e la prossima volta vi raccontiamo con che cosa lo abbiamo abbinato. Assolutamente, arrivederci. Ciao. Avete visto ed ascoltato Bianco, Rosso e in collaborazione con l'Associazione Italiana Sommelier e la Federazione Italiana Sommelier Albergatori e Ristoratori.